Invocazione a San Luigi A voi, nostro protettore San Luigi, è riservato il trionfo di questi cuori. Non mi meraviglio, o peccatori, fratelli miei, né della vostra né della mia colpa. So bene che la nostra terra è bensì atta a ricevere la vera umiltà, ma non è capace di produrla. Questa è un dono perfetto che discende dal cielo. O San Luigi, ottenetecela voi e voi stessi dal terreno beato, ove alligna questa pianta celeste. Trapiantatela per mano vostra nel nostro cuore, innaffiatela col vostro esempio, assieppiatela con la vostra protezione, onde essa cresca e si mantenga, e noi possiamo dorarne i fiori di soave giocondità, di pace in questa terra. Per gustarne in seguito i frutti di eterna vita, insieme con voi, su in il cielo.